Visione del Paradiso Valtorta Quaderni 25 maggio 1944 Ed ora cerco di scrivere. Ho rivisto il Paradiso E ho compreso di cosa è fatta la sua bellezza, la sua natura, la sua luce, il suo canto. Tutto, insomma. Anche le sue opere, che sono quelle che, da tant'alto, informano, regolano, provvedono a tutto l'universo. Come già all'altra volta, nei primi del corrente anno, credo, ho visto la Santissima Trinità. Ma andiamo per ordine. Anche gli occhi dello spirito, per quanto molto più atti a sostenere la luce, che non i poveri occhi del corpo, che non possono fissare il sole, astro simile a fiammella di fumigante lucignolo, rispetto alla luce che è Dio, hanno bisogno di abituarsi per gradi alla contemplazione di questa alta bellezza. Dio è così buono che, pur volendosi svelare nei suoi fulgori, non dimentica che siamo poveri spiriti, ancora prigionieri in una carne, e perciò indeboliti da questa prigionia. Oh, come belli, lucidi, danzanti, gli spiriti che Dio crea ad ogni attimo, per esser anima alle nuove creature. Li ho visti, e so, ma noi, finché non torneremo a Lui, non possiamo sostenere lo splendore tutto d'un colpo. Ed Egli, nella Sua bontà, ce ne avvicina per gradi. Per prima cosa, dunque, ieri sera, ho visto come una immensa rosa. Dico rosa, per dare il concetto di questi cerchi di luce festante, che sempre più si accentravano intorno ad un punto di un insostenibile fulgore. Una rosa senza confini. La sua luce era quella che riceveva dallo Spirito Santo. La luce splendidissima dell'amore eterno. Topazio e oro liquido resi fiamma. Oh, non so come spiegare. Egli raggiava, alto, alto e solo, fisso nello zaffiro immacolato e splendidissimo dell'Empireo. E da Lui scendeva a fiotti, inesausti, la luce. La luce che penetrava la rosa dei beati e dei cori angelici, e la faceva luminosa di quella sua luce, che non è che il prodotto della luce dell'amore che la penetra. Ma io non distinguevo santi o angeli. Vedevo solo gli immisurabili festoni dei cerchi del paradisiaco fiore. Ne ero già tutta beata e avrei benedetto Dio per la sua bontà quando, in luogo di cristallizzarsi così, la visione si aprì a più ampi fulgori, come se si fosse avvicinata sempre più a me, permettendomi di osservarla con l'occhio spirituale abituato ormai al primo fulgore e capace di sostenerne uno più forte. E vidi Dio Padre Splendore Nello splendore del paradiso Linee di luce splendidissima Candidissima Incandescente Pensi lei Se io lo potevo distinguere in quella marea di luce Quale doveva essere la sua luce che, pur circondata da tant'altra, la annullava, facendola come un'ombra di riflesso rispetto al suo splendere. Spirito Oh, come si vede che è spirito È tutto Tutto tanto è perfetto È nulla Perché anche il tocco di qualsiasi altro spirito del paradiso non potrebbe toccare Dio Spirito perfettissimo Anche con la sua immaterialità Luce Luce Niente altro che luce Di fronte al Padre Iddio Era Dio figlio Nella veste del suo corpo glorificato Su cui splendeva L'abito regale Che ne copriva le membra santissime Senza celarne La bellezza Super indescrivibile Maestà E bontà Si fondevano A questa sua bellezza I carbonchi Delle sue cinque piaghe Saitavano Cinque spade di luce Su tutto il paradiso E aumentavano Lo splendore di questo E della sua persona Glorificata Non aveva aureola O corona di sorta Ma tutto il suo corpo Emanava luce Quella luce speciale Dei corpi spiritualizzati Che in lui E nella madre È intensissima E si sprigiona Dalla carne Che è carne Ma non è opaca Come la nostra Carne che è luce Questa luce Si condensa Ancor di più Intorno al suo capo Non ad aureola Ripeto Ma da tutto il suo capo Il sorriso Era luce E luce lo sguardo Luce trapanava Dalla sua bellissima fronte Senza ferite Ma pareva che Là dove le spine Un tempo Avevano tratto sangue E dato dolore Ora Trasudasse Più viva luminosità Gesù Era in piedi Col suo Stendardo regale In mano Come nella visione Che ebbi in gennaio Credo Un poco più in basso Di lui Ma di ben poco Quanto può esserlo Un comune gradino Di scala Era la Santissima Vergine Bella Come lo è in cielo Ossia Con la sua perfetta Bellezza umana Glorificata A bellezza celeste Stava Fra il padre E il figlio Che erano lontani Tra loro Qualche metro Ella Era nel mezzo E Con le mani Incrociate Sul petto Le sue dolci Candidissime Piccole Bellissime Mani E col volto Livemente alzato Il suo suave Perfetto Amoroso Suavissimo Volto Guardava Adorando Il padre Al figlio Piena Di venerazione Guardava il padre Non diceva parola Ma tutto Il suo sguardo Era voce Di adorazione E preghiera E canto Non era In ginocchio Ma il suo sguardo La faceva Più prostrata Che nella più profonda Genuflessione Tanto Era adorante Ella diceva Sanctus Diceva Adoro te Unicamente Con lo sguardo Guardava Il suo Gesù Piena Di amore Non diceva Parola Ma tutto Il suo sguardo Era carezza Ma ogni carezza Di quel suo Occhio suave Diceva Ti amo Non era seduta Non toccava Il figlio Ma il suo sguardo Lo riceveva Come se Egli le fosse In grembo Circondato Da quelle sue Materne braccia Come più Che nell'infanzia E nella morte Ella diceva E la diceva Figlio mio Gioia mia Mio amore Unicamente Col suo sguardo Si beava Di guardare Il padre E il figlio E ogni tanto Alzava Più ancora Il volto E lo sguardo A cercare L'amore Che splendeva Alto A perpendicolo Su di lei E allora La sua luce Abbagliante Di perla Fatta luce Si accendeva Come se Una fiamma La investisse Per arderla E farla Più bella Ella Riceveva Il bacio Dell'amore E si tendeva Con tutta La sua Umiltà E purezza Con la sua Carità Per rendere Carezza A carezza E dire Ecco Sono la tua Sposa E ti amo E son tua Tua per l'eternità E lo spirito Fiammeggiava Più forte Quando lo sguardo Di Maria Si allacciava Ai suoi Fulgori E Maria Riportava Il suo occhio Sul padre E sul figlio Pareva che Fatta Deposito Dell'amore Distribuisse Questo Povera Immagine Mia Dirò Meglio Pareva che Lo spirito Eleggesse Lei Ad essere Quella Che Raccogliendo In sé Tutto L'amore Lo portasse Poi Al padre E al figlio Perché i tre Si unissero E si baciassero Divenendo Divenendo Uno Oh Gioia Comprendere Questo Poema D'amore E vedere E vedere La missione Di Maria Sede Dell'amore Ma lo spirito Se ne Se ne Empie E ne Trabocca Ma L'oceano Acque Per tutta La terra Così La luce Dell'amore Ed Essa Scendeva In perpetua In perpetua carezza Sul padre E sul figlio Li stringeva In un anello Di splendore E si allargava Ancora Dopo essersi Beatificata Col contatto Del padre E del figlio Che rispondevano Con amore All'amore E si stendeva Su tutto Il paradiso Ecco Che questo Si svelava Nei suoi Particolari Ecco Gli angeli Più in alto Dei beati Cerchi Intorno Al fulcro Del cielo Che è Dio Uno E trino Con la gemma Verginale Di Maria Per cuore Essi Hanno Somiglianza Più viva Con Dio Padre Spiriti Perfetti Ed eterni Essi Sono Tratti Di luce Inferiore Unicamente A quella Di Dio Padre Di una Forma Di bellezza Indescrivibile Adorano Sprigionano Sprigionano Armonie Con che Non so Forse Col palpito Del loro Amore Poiché Non son Parole E le linee Delle bocche Non smuovono La loro Luminosità Splendono Come acque Immobili Percosse Da vivo Sole Ma il loro Amore Amore È canto Ed è Armonia Così Sublime Che Solo Una Grazia Di Dio Può Concedere Di Udirla Senza Morirne Di gioia Più Sotto I Beati Questi Nei loro Aspetti Spiritualizzati Hanno più Somiglianza Col figlio E con Maria Sono più Compatti Direi Sensibili All'occhio E Fa Impressione Al Tatto Degli Angeli Ma sono Sempre Immateriali Però In essi Sono più Marcati I tratti Fisici Che Differiscono In uno Dall'altro Per cui Capisco Se uno È Adulto O Bambino Uomo O Donna Vecchi Nel Senso Di Decrepitezza Non Ne Vedo Sembra Che Anche Quando I Corpi Spiritualizzati Appartengono Ad uno Morto In Tarda Età Lassù Cessino I Segni Dello Sfacimento Della Nostra Carne Vi È Maggior Imponenza In Un Anziano Che In Un Giovane Ma Non Quello Squallore Di Rughe Di Calvizie Di Bocche Sdentate E Schiene Curve Proprie Negli Umani Sembra Sembra Il Massimo Dell'età Sia Di 40 45 Anni Ossia Virilità Fiorente Anche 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 se Lo Sguardo E L'aspetto Sono Di Dignità Patriarcale Fra i Molti Oh Quanto Popolo Di Santi E Quanto Popolo Di Angeli Cerchi Si Perdono Divenendo Scia Di Luce Per I Turchini Splendori Di Una Vastità Senza Confini E Da Lungi Da Lungi Da Quest' Orizzonte Celeste Viene Ancora Il Suono Del Sublime Alleluia E Tremola La Luce Che È L'amore Di Questo Esercito Di Angeli E Beati Fra I Molti Vedo Questa Volta Un Imponente Spirito Alto Severo E Pur Buono Con Una Lunga Barba Che Scende Sino A Metà Del Petto E Con Delle Tavole In Mano Le Tavole Sembrano Quelle Cerate Che Usavano Gli Antichi Per Scrivere Si Appoggia Con La Mano Sinistra Ad Esse Che Tiene Alla Loro Volta Appoggiate Al Ginocchio Sinistro Chi Sia Non So Penso A Mosè O A Isaia Non So Perché Penso Così Mi Guarda E Sorride Con Molta Dignità Null'altro Ma Che Occhi Proprio Fatti Per Dominare Le Folle E Penetrare I Segreti Di Dio Lo Spirito Mio Si Fa Sempre Più Atto A Vedere Nella Luce E Vedo Che Ad Ogni Fusione Delle Tre Persone Fusione Che Si Ripete Con Ritmo Incalzante Ed Incessante Come Per Pungolo Di Fame Insaziabile D'amore Si Producono Gli Incessanti Miracoli Che Sono Le Operi Di Dio Vedo Che Il Padre Per Amore Del Figlio Al Quale Vuole Dare Sempre Più Grande Numero Di Seguaci Crea Le Anime Oh Che Bello Esse Escono Come Scintille Come Petali Di Sono Capace Di Descrivere Dal Padre È Uno Sprigionarsi Incessante Di Nuove Anime Belle Gioiose Di Scendere Ad Investire Un Corpo Per Obedienza Al Loro Autore Come Sono Belle Quando Escono Da Dio Non Vedo Non Lo Posso Vedere Essendo In Paradiso Quando Le Sporca La Macchia Originante Il Figlio Per Zelo Per Il Padre Suo Riceve E Giudica Senza Soste Coloro Che Cessata La Vita Tornano All'origine Per Essere Giudicati Non Vedo Questi Spiriti Comprendo Se Essi Sono Giudicati Con Gioia Con Misericordia O Con Inesorabilità Dai Mutamenti Dell'Espressione Di Gesù Che Che Fulgore Di Sorriso Quando A Lui Si Presenta Un Santo Che Luce Di Mesta Misericordia Quando Deve Separarsi Da Uno Che Deve Mondarsi Prima Di Entrare Nel Regno Che Baleno Di Offeso E Doloroso Corruccio Quando Deve Ripudiare In Eterno Un Ribelle E Qui Che Comprendo Ciò Che È Il Paradiso E Ciò Di Che È Fatta La Sua Bellezza Natura Luce E Canto È Fatta Dall'amore Il Paradiso È Amore È L'amore Che In Esso Crea Tutto È L'amore La Base Su Cui Tutto Si Posa È L'amore L'apice Da Cui Tutto Viene Il Padre Opera Per Amore Il Figlio Giudica Per Amore Maria Vive Per Amore Gli Angeli Cantano Per Amore I Beati Osannano Per Amore Le Anime Si Formano Per Amore La Luce È Perché È L'amore Il Canto È Perché È L'amore La Vita È Perché È L'amore Amore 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 Io Mi Annullo In Te Io Risorgo In Te Io Muoio Creatura Umana Perché Tu Mi Consumi Io Nasco Creatura Spirituale Perché Tu Mi Crei Sii Benedetto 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 Amore Terza Persona Sii Benedetto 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 Amore Che Sei Amore Delle Due Prime Sii Benedetto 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 Amore Che Ami I Due Che Ti Precedono Sii Benedetto Tu Che Mi Ami Sii Benedetto Da Me Che Ti Amo Perché Mi Permetti Di Amarti E Conoscerti O Luce Mia